È arrivato Fido Parla e Gioca con me da VTEC. Ciao, mi chiamo Fido. Fido è un amico coccoloso che incoraggia i più piccoli a imparare tante parole. Ah, come, albero. Fido cresce con il tuo bambino e lo accompagna nello sviluppo del linguaggio. Ci voglio bene, ci voglio bene. Fido Parla e Gioca con me da VTEC Baby. VTEC!